TATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATA Spari, le armi parlano, vi sangono la montagna, gli uomini parlano, le armi parlano, le armi tacciono, gli uomini muoiono, gli uomini muoiono, le armi tacciono. In cielo, sott'acqua, sull'acqua, nel ferro, vicino al ferro, vicino all'esplosivo, il fabbro, il contadino, il borsaio, conti. Cantano i folli, cantano, uccidere dovrebbero la loro magietta, la loro mansuetudine, il suicidio, l'omicidio, la guerra, la potenza, infine. Cantano le loro donne che a casa patroniscono sole, che zappano sole, che sole con altre sole, sole vivono, distrutte voglie. Sparano altre sole, distruggono le montagne, cantano le montagne, distruggono le donne, cantano le donne. Alla fine di quelle montagne esiste il regno dei nostri figli, l'insieme eroico delle nostre donne, combattendo, lottando, vincendo. Applaudono i folli, applaudono, uccidere dovrebbero, siate eroi per le vostre donne, uccidere dovrebbero, combattendo, lottando, vincendo, donne, uomini, presuscitando eroi.